Buongiorno and welcome to Video 4 Italian Master Features. In this video, we're featuring some of the most interesting aspects of Italian life, such as food and drink, living in historic cities, and travel and leisure. It's been specifically designed to help you improve your understanding of spoken Italian, to give you further insight into the Italian way of life, and to show you more of Italy. Of course, you probably won't understand everything straight away, but you can find a full transcript and translation in your video resource book. There are also suggestions on how you can get the most out of Video 4. All the features you're going to see are subtitled in Italian in the lower part of the picture. If at any point you want to check on something, don't forget to use your pause and rewind buttons. They will help you make the most of these documentaries. Above all, I hope you'll enjoy these features and have fun watching them. Sanremo, on the Ligurian coast, is well known throughout Europe for its annual song festival and for its casino. There's also a Russian Orthodox church here, a rare sight in Western Europe, and scientist Alfred Nobel, creator of the Nobel Prize, lived here. But above all, Sanremo is famous for its flowers and for being the centre of La Riviera dei Fiori. The wholesale flower market is the largest in Europe. Growers arrive at 4 in the morning to sell their flowers for export all over the world. A whistle announces the start of buying. And bargains are sealed with a flourish of a tiny order form. Ragionier Enrico Gerosa is the director of the flower market. Il mercato di fiori di Sanremo nasce con l'inizio del secolo. L'apertura del mercato inizia alle 3:30. Le contrattazioni iniziano alle 5:30 per il primo settore merceologico, che sono tutti fiori chiamati mazzeria. Alle 6 inizia la contrattazione delle rose, alle 6:30 inizia la contrattazione dei garofani. Il mercato si svolge a contrattazione diretta, ovvero il commerciante contratta il prezzo e la merce direttamente con il produttore. Terminato e concluso il contratto, il produttore porta la merce venduta al magazzino o al camion del commerciante. Il mercato di fiori rappresenta il 50% dell'economia di tutta la provincia. I fiori tipici della zona sono senz'altro i garofani, che qua vediamo in varie gradazioni di colori. Poi abbiamo le margherite, le mimose, la ginestra e poi praticamente tutti i fiori che qua coltivano. Sono circa 250 varietà di fiori. A me i fiori piacciono moltissimo, sono una delle cose più belle che esistano. Questo tipo di piantine qua? Quello, lo stesso. Giorgio Maiano is a flower exporter. Io sono Giorgio Maiano e sono il compratore della ditta Marzia Flor di Sanremo. Il mio compito è quello di andare la mattina sul mercato e controllare, scegliere la merce che ci serve per i nostri clienti, controllarne la qualità e soprattutto il prezzo per poter poi servire nel modo migliore i nostri clienti. Mi potrebbe spiegare un po' il vostro lavoro qui? Allora, il nostro lavoro si svolge in questo modo. Noi prendiamo la merce che arriva dal mercato e la controlliamo tutta quanta per vedere se è perfetta o se possiamo inviarla così ai nostri clienti per evitare poi eventuali reclami o altre, non so come dire, altre proteste, diciamo così. In futuro, secondo lei, le cose andranno bene nel suo settore? Che cosa succederà? Il futuro è una cosa poco incognita, ignota, ma comunque considerato che ci sarà l'abbattimento delle barriere e delle frontiere doganali e roba del genere, avremo sicuramente qualche piccolo problema, perché ci saranno i mercati esteri che si inseriranno anche loro sui nostri mercati e quindi cercheranno di contrastarci, ecco. Noi comunque punteremo sulla nostra qualità e quindi saremo vincitori.
The day after tomorrow is my grandmother's birthday. She lives in London and I would like to send her some flowers, but it is rather short notice for the florist. Buongiorno. Buongiorno signora, avrei bisogno di spedire dei fiori in Inghilterra. Per quando? Beh, li vorrei appena possibile, ma in ogni caso entro domani sera. No, guardi, sarà molto difficile. Mi dovrebbe dare almeno 2 giorni di tempo. Proprio non è possibile, mi servirebbero per la mattina del 16, cioè dopodomani mattina. Non si preoccupi, per il 16 arriveranno. Allora dovrebbe andare bene. Prego. Grazie. Vediamo i fiori. Ha qualcosa di particolare in mente? Veramente vorrei qualcosa di speciale, li vorrei per il compleanno di mia nonna. Guardi, questo bouquet di garofani, rose e zizofila, molto bello. Molto bello. Va bene, prendo questo. Va bene. Quanto tempo ci vuole per farli arrivare? Mi dica prima l'orario di consegna quando le farebbe comodo. Andrebbe meglio la mattina presto. Va bene, ci penso io. Arriveranno senz'altro la mattina del 16. E se ci sono problemi me lo può far sapere subito. D'accordo, grazie. Allora, scriva il messaggio e firmi qui. Carissima nonna, vorrei essere con te oggi. Purtroppo non è possibile. Ti mando tanti affettuosi saluti da Sanremo. Anna. Questa è la corsa ciclistica annuale di Sanremo. Il ciclismo è uno sport molto popolare in Italia. Bocce or bowls is very popular with older people. Buonasera, io sono Anna Mazzotti, lei? Io sono il presidente dell'Unione Bocciofila Sanremo. E lei si chiama? Mi chiamo Masenga Battista. Signor Masenga, da quanto tempo gioca a bocce? È da 40 anni. E la sua famiglia gioca? Mia famiglia non gioca, Come mai? per motivi di lavoro. Buongiorno, io mi chiamo Anna Mazzotti. E lei? Io mi chiamo Cesare Codevilla. Io sono il maestro di questo ciclo di tennis che si chiama Bordighera Tennis Club. Gioca anche la sua famiglia? Sì, la mia famiglia gioca tutta a tennis. Ma adesso i membri del vostro circolo sono tutti italiani o ci sono anche stranieri? In questo momento non abbiamo soci stranieri nel nostro circolo. E quanti membri avete? Abbiamo all'incirca 170 soci. Ma il tennis è uno sport molto popolare, vero? Sì, abbastanza. È molto più popolare che in passato. La ringrazio. Prego. A posto? Dario, perché sei qui? Perché è divertente, ci sono i miei amici. Simona, perché nuoti? Per tenermi in forma, E perché sei qui? perché è divertente. E perché nuoti? Nuoto per tenermi in forma. E perché sei qui? Sono qui per fare le gare. Ciao Anna, ti presento i miei fratelli Alessio e Fabio. E perché sei qui? Sono qui perché ho bisogno di nuotare, di allenarmi. Buongiorno, perché gioca a golf? Lo trovo divertente, E perché è qui? per migliorare il mio gioco. Ciao! Ciao Anna. Ciao Anna. Di dove siete? Io sono ligure. E io sono di Sanremo. Perché giocate a golf? Io gioco a golf perché lo trovo rilassante. E io lo trovo divertente. E perché siete qui? Sono qui per migliorare il mio swing. E io per imparare. Not everyone wants to enjoy their tempo libero on the coast. In Liguria, mountains offer the peace and tranquility of alpine scenery. Many Italians have small farms here,
producing their own fruit, wine, olives, and at this high altitude, honey from the wild rhododendrons. Buongiorno. Buongiorno. Piacere, Anna Mazzotti. Piacere, sono Dino Castaldi e faccio l'apicoltore. Signor Gastaldi, da quanto tempo tiene le api? Ma io da sempre, perché è un'eredità di mio padre, quindi... Quante api ha? Sono 400 famiglie. E ha bisogno di aiuto? I miei figli mi aiutano. Tenere le api è pericoloso? Non è pericoloso. Di tanto in tanto pungono, però è naturale. In Italy, everyone likes mushrooms. A tutti piacciono I porcini. There's a tremendous variety of edible fungi growing up here in the mountains at Un Posto Segreto Molto Bello, a lovely secret place not too far from Parma in Emilia-Romagna. Il signor Pierluigi Ferrari is the mayor of the town of Borgotaro, la capitale dei funghi porcini. Signor Ferrari, ma a lei piacciono I funghi porcini? Sì, mi piace andarli a cercare, ma preferisco mangiarli. Certo. Perché Borgotaro si chiama la capitale dei funghi porcini? Per la qualità del prodotto, del fungo porcino, e anche per l'importanza economica che il fungo porcino ha nella vallata. Grazie. If you're uncertain whether to choose between funghi freschi and funghi secchi, and there's even mushrooms preserved in oil, funghi sott'olio, the best thing to do is to go to a specialist fungi shop for the whole range. Buongiorno signora. Buongiorno signorina. Che profumo. Ha bisogno? Sì. Che tipo di funghi vende in questo negozio? Dunque, nel mio negozio vendi i funghi secchi, i funghi sott'olio, i funghi freschi quando ci sono. Bene, e questi quanto costano? Questi 15.000. E questi? 20.000 a letto, sempre. Bene, io prendo questi, un etto. Ma lei, signora, quali funghi preferisce? I funghi secchi. Ah, e perché? Perché faccio tanti piatti diversi in cucina. Bene. Buoni. This is Porta Pia in Rome, one of the gateways to the city and a landmark in its history. It was here that on the 20th of September 1870, Italian Bersaglieri troops stormed the city and at last made Rome, which until then had belonged to the Vatican, part of the Kingdom of Italy. The new Italian state chose Rome as its capital a year later. Rome is still Italy's largest city, but as a capital it may seem a little provincial. There are shops and markets rather than supermarkets, and on a Sunday morning many Romans, like me, go to Porta Portese, one of the Eternal City's oldest and most popular markets. For the stallholders, the day begins early, often around 5 in the morning, and ends in the early afternoon. For customers, the rule of the game is hard haggling over prices. It's usually worth a try. Sì, questa è bella, quanto viene? Questa qua ti posso fare 75. 75? No, impossibile. Di che è fatta? Guardi che questo è lavorato a mano, non è fuso, questo qua è fuso, questo qua è lavorato a mano. Questa qua è una tazzina francese, che solo questa qua costa 15.000 lire. Ma questa è nuova? Nuova, sì. Se era vecchia, sai quanto costava questa? 30.000 lire. C'è avete un'altra simile? Me la faccia vedere, per favore? Grazie. Quanto costano? Quelli 35.000 l'uno. Se le prendo tutte e due, mi può fare uno sconto? Tutte e due le facciamo 60.000, sì. Va bene, le prendo, grazie.
Andiamo, che bene costa poco, a 6.000 la prima scelta, 6.000, forza! When Rome became the capital of Italy, it developed as a city of bureaucrats and administrators. As a result, many new districts, quartieri, were built to house the growing middle-class population who worked in the rapidly expanding state organizations and ministries. Quartieri like this one, il Flaminio. Io mi chiamo Manuela e sono proprio romana. Sono nata e cresciuta in questo palazzo nel quartiere Flaminio di Roma. Mi è sempre piaciuto vivere qui. Il quartiere è stato costruito agli inizi di questo secolo ed è stato costruito per gli statali che lavoravano negli uffici e nei ministeri di Roma. Io ho sempre lavorato e faccio una vita abbastanza tradizionale. Domenica scorsa sono andata a Porta Portese, alzandomi presto come faccio spesso. Senta, mi fa vedere questa camicetta? Quanto costa? 20.000. Quanto ne vuoi? 20. Ma non può farmi uno sconto? No, non si può. Prezzi fissi. Solo 4.000, solo Prezzi fissi, signora. 4.000. Ma se camicie 4.000, no, grazie. le gonne 4.000. Ma non puoi proprio, cioè assolutamente no. Senti, ti faccio una domanda. Tu hai sempre vissuto qui e ti sei anche sposata a Roma. Io vorrei sapere come mai non hai cambiato casa dopo il tuo matrimonio? Beh, prima di tutto perché a Roma non è assolutamente facile trovare un'altra casa. E poi sono fortunata, non ho proprio cercato un'altra casa. Ma per quale ragione? Perché io ho tutta la mia famiglia che vive qui. I miei genitori e mio fratello con la moglie. E tua figlia allora farà come te? Vivrà qui quando sarà più grande e magari anche quando si sposerà? Sì, può darsi. E tu, Manuela, in futuro cosa pensi di fare? Rimarrai sempre qui? Mi piacerebbe, perché mi sono sempre trovata bene. Ma tanti ormai dicono che Roma è cambiata, è più caotica adesso, c'è il problema del traffico, della casa. Non sarebbe meglio vivere fuori Roma? Ne ho parlato qualche volta con mio marito Giancarlo, però a me non piacerebbe. La nostra vita è qui, non credo che piacerebbe neanche a lui. Ho capito. E tu credi che anche per i più giovani Roma offre un futuro? Ma mi è difficile rispondere. Comunque direi di sì. Roma offre senz'altro moltissime attrattive oggi e i giovani sono molto più liberi di prima. Spero che mia figlia Alessia troverà un buon lavoro qui a Roma. Close to the industrial city of Genoa lies one of Italy's most enchanting villages, Portofino. Up to the 50s, Portofino was a small fishing village. Now, like many others in Liguria, its wealth is provided by tourism. Italians and foreigners come to this exclusive resort to enjoy the climate, the natural setting, and the elegant facilities Portofino has to offer. Signor Artioli, lei è il sindaco di Portofino. È nato qui? No, io non sono nato qui, sono nato vicino a Verona. Sono un portofinese a metà. Mia madre è di qui e mio padre è di Verona. Sono andato però a scuola qui, e ho fatto le scuole elementari qui a Portofino e le scuole secondarie in un paese qui vicino. A 27 anni mi sono trasferito a Milano, dove lavoro in un'azienda commerciale tedesca. E quando è che lei si è messo a fare politica? Mi è sempre piaciuto interessarmi dei problemi del mio paese e mi sono messo a fare politica nel 1985, ho fatto il consigliere comunale fino alla fine del 1987, mi sono interessato del bilancio e dal 1987 sono sindaco. Come mai le è sempre piaciuto prendere parte alla vita sociale? Perché mi sembra giusto interessarsi dei problemi della comunità, affrontarli e cercare di risolverli. Secondo lei a Portofino c'è molto da fare? Beh sì, abbastanza. Mi potrebbe dire quali sono i problemi principali? In primo luogo c'è il problema del ricambio generazionale.
Molti giovani sono costretti ad andarsene perché mancano le abitazioni, o perlomeno sono troppo care. Il secondo problema riguarda il tentativo di difendere il paese dallo scempio e dalla speculazione edilizia. Quello che ci preoccupa maggiormente comunque è il problema del traffico, cioè la mancanza del parcheggio. Abbiamo un parcheggio insufficiente. Cosa pensate di fare per risolvere quest'ultimo problema? Costruiremo un autosilos, cioè un nuovo parcheggio, al fine di aumentare la capacità ricettiva di Portofino. Certamente il problema rimarrà, sarà una soluzione parziale, ma è meglio di niente. It was soon time to meet the mayor for lunch, as arranged the previous day, to sample the local cuisine, la gastronomia ligure. Buongiorno. Oh, buongiorno. Buongiorno. Grazie. Che cosa c'è di buono oggi, di speciale? Dunque, come primo potremmo fare delle tranette al pesto con fagiolini e patate, oppure dei panzotti in salsa noci, o degli spaghetti al pomodoro e olive. E lei cosa mi consiglia? Io consiglierei trenette al pesto con fagiolini e patate. Va bene, allora prendo le trenette al pesto, non ne ho mai mangiate, quindi... E di secondo potremmo fare o del pesce al forno con le patate, o la nostra grigliata mista di pesce e verdura, oppure degli scampi al tegame, oppure della carne. No, vorrei qualche cosa di leggero, senza carne. Cosa mi consiglia? Ma potrebbe prendere o la grigliata mista oppure gli scampi al tegame. Non lo so, ci potrebbe lasciare altri 5 minuti? Certo. Grazie. Allora, cosa avete deciso? Allora, prendiamo 2 grigliate miste di pesce con verdura. E da bere? Ti andrebbe un vino bianco ligure? Sì, volentieri. Va bene. Senta Anna, potremmo anche darci del tu. Lei ha perfettamente ragione, è molto più simpatico. Diamoci del tu. Sì. Mi piaciute tantissimo. Potrebbe portarci ancora un po' d'acqua, per favore? E un altro po' di pane. Va bene. After the trenette, grigliata mista di pesce. Accidenti. Si presenta bene, eh? Bellissima, poi ci vuole proprio una passeggiata dopo pranzo. Allora, che cosa ne pensa della nostra gastronomia ligure? Veramente ottima, mi è piaciuto moltissimo il pesce, fresco, buonissimo sulla griglia, anche le trenette fanno la loro figura comunque. Bene, mi fa molto piacere. Certo, complimenti, devo proprio dire complimenti. Grazie. Many tourists I spoke to had enjoyed their stay. Others just arriving had plenty of plans as how to spend their time in the village. Le è piaciuto il soggiorno a Portofino? Certo, il soggiorno a Portofino mi è piaciuto molto, lo faccio anche di frequente e lo trovo sempre molto interessante. Sì, mi è piaciuto molto Portofino. Siamo venuti in barchetta, siamo stati molto bene, abbiamo preso un po' di sole. Da Liguria mi sono piaciute tante cose, ad esempio il paesaggio, il mare, soprattutto la costa. E quanto vi fermerete qui? Qui probabilmente ci fermeremo una decina di minuti, poi salperemo e andremo verso San Michele di Pagana. In Italy, if you want to send off some postcards, you can find everything you need in a tobacconist's, una tabaccheria. You don't have to go to a post office to buy the stamps. Buongiorno. Buongiorno. Vorrei queste 4 cartoline. Sì, queste costano 400 lire, queste costano 1000 lire. Dovrei mandarle in Inghilterra e in America. Mi potrebbe dire quanto costa il francobollo?
Costa 600 lire per l'Inghilterra e 900 per l'America. Allora me ne dà 2 per l'Inghilterra e altri 2 per l'America. Questi sono per l'Inghilterra e questi per l'America. Senta, mi saprebbe dire dove posso imbucarle? Certo, dovrebbe andare all'ufficio postale 50 metri sulla sinistra. Quant'è? Sono 5.800. 6.000? Sì. Grazie. Grazie, buongiorno. Buongiorno. Portofino mi è piaciuta tantissimo. Rimarrò qui almeno altri 3 giorni. Non aspettatemi. Ciao, Anna. Florence, Firenze, regional capital of Tuscany and birthplace of the poet Dante, famous all over the world for the glories of its past. Yet today in Florence, as in many other historic Italian cities, the past is tempered with the present in a distinctively Italian style. A leading advocate of combining the old with the new is architect Riccardo Bertoni. His high-tech flat overlooks the heart of the old city, il centro storico. He belongs to an influential group of architects known as il Gruppo Portoghesi, who specialize in lo stile italiano. Riccardo Bertoni, lei è architetto e vive a Firenze da diversi anni, ma perché ha scelto Firenze? Firenze per motivi puramente casuali, il fatto però di esserci è estremamente interessante perché mi mette in relazione in qualche misura con gli architetti che ci sono vissuti prima, come Michelangelo, Brunelleschi o Buontalenti, che hanno segnato la storia dell'architettura del passato. Lei lavora da qualche anno con Paolo Portoghesi. In che cosa consiste l'identità della scuola Portoghesi? Diciamo nella riscoperta delle tradizioni del luogo e nella realizzazione di progetti che sono caratterizzati dal luogo stesso in cui vengono inseriti. Secondo lei questa è un'esigenza diffusa e se lo è, durerà? Sulla diffusione in questo momento non abbiamo grandi risposte. Sulla durevolezza nel tempo sicuramente sarà la tendenza che nei prossimi anni si dovrà affermare per evitare di avere delle periferie che hanno perso ormai un'identità e che fanno sembrare Caracas, Firenze o Tokyo o New York città totalmente uguali. Si tratta quindi della salvaguardia del patrimonio artistico? Sicuramente, è importantissimo riconoscere quello che ognuno ha scritto nelle pagine della storia del passato e riproporlo oggi. Parliamo delle opere che lei ha realizzato con Paolo Portoghesi. Quali le piace di più? Sicuramente l'ultima, che è il Salone delle Terme Tettuccio a Montecatini. Si tratta di uno spazio coperto, atto ad ospitare le persone in caso di pioggia, nei momenti di brutto tempo, appunto, che è realizzato con delle strutture abbastanza avanzate da un punto di vista tecnologico e che però risponde a delle caratteristiche culturali tipiche del luogo, appunto, come dicevo prima. Sono degli elementi naturalistici meglio, che si rifanno alla tradizione neo-liberty che a Montecatini è estremamente diffusa. What do some of the spa users think of it? Che cosa pensa di questa sala? Guardi, al primo impatto sembra una cosa un po', poi guardandolo bene insomma piace anche perché è una cosa strana, una cosa un po' originale. È una sala molto bella, un'architettura molto particolare, sia il pavimento che la struttura portante è veramente molto interessante. The Sala Portoghesi is part of the Terme del Tettuccio, one of the most striking spa buildings in Montecatini. Built in 1775, renovated in the 1920s, then further restored in the 80s, it's an example of how modern architecture can be combined with the old. People come from all over Italy to drink the waters renowned for their healing properties. Often, the trip's combined with a holiday.
Signora, per quali ragioni viene a Montecatini? Vengo a Montecatini da 5 anni, regolarmente, ogni anno, per la cura dell'acqua, dei fanghi e per divertirmi un poco, perché Montecatini è bella. Ho cominciato come vacanza, così per divertimento. Poi in seguito ci ho trovato gusto, ho trovato utilità e ho imparato a fare le cure preventive. There is a strong tradition of blending the new with the ancient in Italy, where so many buildings are centuries old. 13th and 14th century Chiesa di Santa Croce, here in Florence, has a facade dating from the 1900s. Today, however, some of the skills that produced the masterpieces of Florence are in danger of dying out. Craftsmen at Le Pietre nell'Arte produce mosaics using methods that have barely changed since the Renaissance. But owner Renzo Scarpelli is having problems finding young people prepared to learn the craft. Signor Scarpelli, a quando risale la tradizione dei mosaici? La lavorazione dei mosaici è iniziata nel periodo rinascimentale con la famiglia dei Medici. Poi si è tramandata nel tempo fino ad oggi tramite le botteghe artigiane. Ma lei da chi ha imparato? Io ho imparato in una di queste botteghe artigiane qui a Firenze e ho iniziato all'età di 13 anni. Ci vuole molto tempo per imparare? Sì, è molto difficile perché dobbiamo imparare a conoscere un'infinità di materiali e la tecnica di lavorazione che è molto complessa. Mi potrebbe far vedere come si fa? Certo, possiamo passare al laboratorio. Prego, si accomodi. Grazie. Questa è la prima fase di lavorazione in cui tagliamo le pietre a fette per la lavorazione del mosaico. Ecco fatto, adesso andiamo di là. Bene. Si accomodi. E questo a che cosa serve? Questa è la morsa che serve per tagliare le lastre di pietra. Qui abbiamo già preparato il disegno dell'oggetto che vogliamo realizzare con questo arco di castagno, filo di ferro. Passiamo dentro a questo foro. Fermiamo qui. Ho capito. E con questa polvere abrasiva con acqua iniziamo il taglio. Ma ci vuole molta pazienza? Sì, certo, è un lavoro che richiede molta pazienza, essendo un lavoro molto difficile da imparare, con delle fasi di lavorazione molto lunghe, sinceramente serve un'infinità di pazienza per poterlo fare. Ma le piacerebbe cambiare mestiere? No, assolutamente, mi è sempre piaciuto questo lavoro, non lo cambierei assolutamente. Anzi, stiamo cercando di tramandarlo insegnandolo ai giovani. Purtroppo sono sempre meno quelli che sono disposti a fare questo mestiere perché comporta molte difficoltà per impararlo, essendo molto difficile. Ma se non ci sarà nessuno, che cosa succederà? Beh, se non si troveranno altri che vorranno continuare, questo lavoro scomparirà. Fortunatamente io ho un apprendista che sta imparando questo lavoro con me da anni, spero che lui potrà tramandare nel tempo questa lavorazione. Stefano, che cosa stai facendo? Questa è una delle fasi terminali della lavorazione del mosaico, in cui stiamo assemblando i pezzi di pietra precedentemente segati. È anche una delle lavorazioni più importanti. Scarpelli's work is on display, along with mosaics from the 1700s, in the oldest mosaic shop in Florence, which was established in 1868.
blend of old and new clearly appeals to the many tourists who visit Florence every day. Le piacerebbe tornare a Firenze perché? Piacerebbe moltissimo perché è una città splendida, tanti monumenti, si sta bene. Le piacerebbe tornare a Firenze? Non mi piacerebbe mai andare via. Se ritornerà, che cosa le piacerebbe fare? Mi piacerebbe vedere le cose che non ho ancora visto, perché malgrado tutto ci sono sempre cose in Firenze che non si riesce a vedere. This is the end of the Italian Master Features video. I hope you've enjoyed the features and they've helped you improve your understanding of Italy and of spoken Italian. You can go back to your video resource book if you need to check on anything you don't understand. Arrivederci e a presto in Italia.